E allora sempre Zaccarella con una poesia fuori concorso, dai. Trilussa dedica questa poesia alla poesia, proprio a ciò che piace a noi, va bene? E quindi si scontra un pochettino con un merlo che a modo suo canta pure lui, va bene? Quindi, Trilussa, nato nel 1871 e morto nel 1950. Il titolo è La poesia. Appena se ne va l'ultima, è scritto in romanesco, io spero di farmi capire il romanesco se ci riesco. Appena se ne va l'ultima stella, è diventata più pallida la luna, c'è un merlo che mi becca una per una tutte le rose della finestrella. S'agguatta fra i rami della pianta, sgrulla, la guazza, si rinfresca e canta. L'altra mattina scesi giù dal letto con l'idea di vederlo da vicino e il merlo furbo, che capì il latino, spalangò l'ale e se n'annò sul tetto. Scemo, ci dissi, non t'acchiappo mica e ci buttai due pezzi di mollica. Non è, rispose il merlo, che non ci abbia fiducia in te, che invece me ne fido. Lo so che non mi infili in uno spido, io so che non mi chiudi in una gabbia, ma sei poeta e la paura mia è che mi schiaffi in una poesia. È un pezzo che ci scocci con le trille. A questo punto l'uccello, per te gli uccelli fanno solo questo, cucù, cicì, pipì, te pare onesto? Le facce fa la parte di imbecilli senza capire nemmeno una parola di quello che ci sorte dalla gola. Nove volte su dieci è cinguettio che te consola e te rallega il cuore. Non è per niente il canto dell'amore o l'inno al sole o la preghiera a Dio, ma solamente la soddisfazione d'aver fatto una buona digestione. E buona digestione anche a voi, ragazzi.